E' uno scollo ardito Fa corno tuo marito Quanto è simpatica mia focia E cosa bisogna fare per farsi aprire? Minchia, la zia adora Devi essere gioiosa, sei stanca Non sono più sicura di niente Non ne posso parlare con nessuno Né con mia madre, né con Damiano Hanno fatto una pagina Facebook che si chiama Se Damiano Scagliussi si sposa Tanto vale farci tutto e suore Ma te che ti prego di sposarti? Eh no, pure tu no, dai E' arrivato Orlando Con un escort E là, come va? Pronti per il matrimonio dell'anno? Oi, modesto, respira, ventila Se no fai la fine di suo marito Damiano, senti, io... I nostri figli si stanno sposando Fanno quello che dovevamo fare noi In questi giorni sono stati un po' difficili Che possono succedere delle cose Che uno dice È possibile che sta succedendo proprio a me Che sta fatto Io che amo solo te Non ammi ancora Non rovinarli tutto anche tu Nella gioia e nel dolore Nella saluta e nella malattia Di amarla e onorarla Tutti i giorni della tua vita Della mia gioventù master And know Che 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 Grazie a tutti.